facili, veloci, gustosissime. Sono le scaloppine ai funghi. Oggi vi presentiamo la nostra golosa e cremosissima versione. Iniziamo preparando la nostra bella carne. Delle comunissime fettine di vitello vanno benissimo. Naturalmente per le scaloppine va bene anche il manzo, il pollo o quello che vi pare, basta che le fettine siano di pochi millimetri. Ecco, questo filettino di grasso lo levo, magari lo diamo alla nostra panterina. Queste qui sono quasi pronte, comunque una battuta leggera gliela do. Ovviamente per evitare che si rompano le fibre, soprattutto su fettine già molto sottili di loro, non usate il batticarne direttamente sulle fettine. Ok, cerchiamo di allargarle un pochino. Ora le taglio a metà, facciamo dei rettangoli più o meno regolari e le tuffiamo nella farina. Velo leggero, ma facciamo attenzione affinché sia omogeneo, tutto qui. Perfetto, e le mettiamo da parte. Fatto. Ed ora passiamo alla padella e alla cottura veloce. 2 noci di burro. E cuociamo le nostre scaloppine. 1 minuto e mezzo al massimo. Veramente la scaloppina si cuoce in un attimo. Oh, mi sono entrate tutte qui dentro. È il vantaggio di avere un padellone. Se non vi dovessero entrare tutte, ovviamente cuocetele in gruppi. Giriamole. Perfetto. Sale. A noi la scaloppina ci piace così, leggermente dorata, ma non più. Ovviamente va a gusti, se le volete più dorate, magari anche brunite, fatele andare un po' di più. Ora le metto da parte e preparo i miei bei funghetti. Quelli che volete, freschi, congelati. Qui uso dei champignon freschi e dei porcini congelati. Eh sì, non ho trovato quelli freschi, ma sono buoni, molto molto buoni. Gli champignon li taglio un po' a fettine e un po' a cubetti. E via in padella, sulla stessa padella. Dentro i porcini. Due mestoli di brodo di manzo che abbiamo portato ad ebollizione a parte, e appena questi porcini si saranno scongelati ci buttiamo dentro anche i nostri champignon. Che profumo! E mi raccomando, non li cuociamo troppo. E mentre questi vanno, mi preparo un roux che aggiungerò poi a fine cottura per farli diventare cremosissimi.
Perfetto, ci siamo. Pizzico di sale. E via con il nostro roux, che non è altro poi che burro e farina in parti uguali. Prezzemolo. E guardate che cremina! In ogni caso, per tutti i dettagli su come realizzare il roux, guardate nella descrizione del video, ma veramente si tratta di una procedura banalissima. Ed ora non ci resta che portare dentro le nostre scaloppine e fare amalgamare tutto per bene. Le copro con un mestolo di brodo caldo. 2 minutini e ci siamo. Giriamole. Vediamo se la densità è giusta. Oh, vedete? Guardate come copre per bene il cucchiaio. Perfetto, ci siamo. Prezzemolo. Pronte, si impiatta. Che crema! Vuoi che non facciamo una porzione abbondante? Sempre abbondanti, qui a piatto. Che profumo di funghi. Ah, e via a tavola. O forse no. Io questa... io quasi quasi al fotografo questa non gliela do. Me la mangio. Carne tenerissima. Che sfizio. E non dimenticatevi di iscrivervi a piatto, di cliccare la campanella e di farci sapere nei commenti come fate le vostre scaloppine ai funghi. Io qui continuo.